Ciao Giuseppe, grazie di essere qui con noi al nostro Hot Corner. Grazie a te. Ignoti, il tuo cortometraggio, ce ne puoi parlare? Da dove nasce quest'idea? Come l'hai sviluppata? Ma in realtà questa idea nasce rubando una piccola situazione familiare a casa di mia zia. Una sera scopro che c'era stato un piccolo litigio, uno screzio tra mia zia e mia cugina, e a un certo punto la sera fanno pace guardando a distanza, una ad Avellino, l'altra a Roma, il quiz, e fanno pace usando, come dire, le parole del quiz. Ho detto, questo è un momento di delicatezza, di dolcezza straordinaria, tocca rubarglielo, e gliel'ho rubato, e così nasce l'idea del cortometraggio. E invece i casting come si sono svolti? I due attori protagonisti sono bravissimi. Sì. In realtà con Maurizio ho avuto la fortuna già di conoscerlo e quindi c'era anche un'affinità umana, e quindi quando l'ho scritto ho pensato subito a lui, ed è stato il primissimo a leggerlo. Per lui è stato molto più difficile trovarla. Poi a un certo punto un amico in comune sapeva che stavo cercando, conosceva lei, ha detto incontratevi, e poi è arrivata questa forza della natura, ho detto vabbè, questo è un regalo pazzesco, tocca... È meravigliosa. Esatto, sì. Senti, ma una curiosità, cioè sapevi che sarebbe stato proiettato e presentato in questo periodo, perché il riferimento anche a Amadeus No, è fortunatamente freschissimo. il riferimento alla musica, ma è sempre presente, quindi in realtà fortunatamente in qualsiasi periodo È sempre è con nelle noi. nostre vite. Ma Esatto. e invece la scelta del programma, tu sei un appassionato No, oppure... io mi è capitato di seguirlo ogni tanto, di essere incuriosito, e poi in realtà la riflessione fatta è che è un programma che in effetti, come dire, che ragiona sulle somiglianze e quindi sui rapporti personali, sull'appartenersi, e quindi era molto giusto, come dire, per la storia di una madre e un figlio che devono capire quanto si appartengono e come cambia la loro appartenenza. In realtà è tematicamente molto giusto anche per quello che volevo raccontare. Parlando di un tema che comunque è molto profondo, come sei riuscito a renderlo così bene anche a livello comico poi? Sì, in realtà no, questa è una di quelle cose che non saprei, tocca inventare adesso no, in realtà volevo che fosse proprio perché mi piaceva raccontare qualcosa di intimo e di molto profondo, che potesse, il tentativo poi è quello, essere anche universale. Mi sembrava giusto, come dire, ragionare di incontraltare, diciamo così, con un tono di commedia, cioè, anche perché poi nella vita, come dire, dramma e commedia si incontrano, si scambiano, e quindi mi sembrava giusto che fosse un momento divertente, anche se mi auguro commovente. Sì, assolutamente. Siamo qui a Cortina per la 19ª edizione del cortinametraggio. Qual è l'importanza per te di essere qui a presentare il tuo progetto? In realtà è molto strano, perché io in realtà c'è un legame affettivo con Cortina particolare, perché in realtà io, senza volerlo, qualche anno fa ho realizzato il primo corto da produttore, ed era stato qui a Cortina, e quindi il mio battesimo da produttore è stato a cortinametraggio. Poi, così come non avevo in mente di fare il produttore, l'ho fatto, non avevo in mente di fare il regista, e l'ho fatto, ed essere di nuovo qui ha un piccolo valore in più per me, perché mi auguro porti fortuna. Che cosa ti porti a casa da questa esperienza? No, sicuramente la cosa più bella è stato, come dire, nei 4 giorni questo gruppo di registi che francamente ha anche parlato di cinema, ci siamo visti le nostre cose, ne abbiamo parlato, sono nate amicizie. Io non conoscevo nessuno dei registi in gara, ed è stato quello, secondo me, è già il premio più grosso, è stato proprio, come dire, conoscere questo Condivisione. Esatto. E per il futuro ci puoi dire qualche progetto? Non so se hai magari in progetto di sviluppare quest'idea come un lungometraggio. No, non ho l'idea di svilupparlo come lungometraggio. Nel futuro prossimo sicuramente ci sono dei lavori da sceneggiatore che spero prendano presto il largo, e poi in realtà l'idea, non ho in mente un lungometraggio, però mi auguro entro quest'anno di girare un altro piccolo corto, e magari di ritornare a Cortina presto. Te lo auguriamo e speriamo di ritrovarci presto. Grazie. Grazie Giuseppe, grazie mille.